Unela Elma Unela Elma Unela Elma Unela Elma Giardino Bahce Giardino Bahce Giardino Bahce Giardino Bahce Insegnante Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Insegnante Öğretmen Formika Karınca Formika Karınca Formika Karınca Formika Karınca Mutta İnek Mutta Inek Muka Inek Maiale Donus Maiale Donus Maiale Donus Maiale Donus Conservare Tut Conservare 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 tutto orso ai orso ai orso ai orso ai topo fare topo fare topo fare topo fare leone asla leone asla leone asla leone asla mela elma mela elma giardino bahçe giardino bahçe insegnante öğretmen formica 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 karınca muka inek muka inek maiale donus maiale donus conservare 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 tut orso ai orso ai topo topo fare topo fare leone asla leone asla volpe tic volpe tic volpe tic volpe tic gatto kedi koniglio tavşan koniglio tavşan koniglio tavşan koniglio tavşan rana kurba arana kurba arana kurba arana kurba cavallo at cavallo at cavallo at cavallo at arrabbiato kızgın arrabbiato kızgın arrabbiato kızgın arrabbiato kızgın cane köpek cane köpek cane köpek cane köpek orologio saat orologio saat orologio saat orologio saat porta capo porta capo porta capo porta capo aula snuf aula snuf aula snuf aula snuf volpe tilke volpe tilke gatto kedi gatto kedi coniglio tavşan coniglio tavşan rana kurba rana kurba kavallo at kavallo at arrabbiato kızgın arrabbiato kızgın kane köpek kane köpek orologio saat orologio saat orologio capo porta capo aula snuf aula snuf seda sandalye seda sandalye seda sandalye seda sandalye parimento zemin parimento parimento zemin parimento zemin lezione ders lezione ders lezione ders lezione Ders Libro Kitap Amico Arkadaş Amico Arkadaş Amico Arkadaş Amico Arkadaş Alluno Orange Alluno Orange Alluno Orange Alluno Orange Scrivania Büro Scrivania Büro Scrivania Büro Scrivania Büro Gesso T5 Gesso T5 Gesso T5 Gesso T5 Fiore Çiçek Fiore Çiçek Fiore Çiçek Fiore Çiçek Karpo Vücud Corpo Vücud Corpo Vücud Corpo Vücud Sedia Sandalye Sandalye Sedia Sandalye Pagimento Zemin Pagimento Zemin Lezione Ders Lezione Ders Libro Kitab Libro Kitab Amico Arkadaş Amico Arkadaş Alunno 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 E festival Scrivania Büro Scrivania Büro Gesso, tebeshir, fiore, ciçek, fiore, ciçek, corpo, vücut, corpo, vücut, dito, palmak, dito, palmak, dito, palmak, braccio, col, braccio, col, braccio, col, braccio, col, mano, ed, mano, ed, mano, ed, mano, ed, viso, is, viso, is, viso, is, viso, 100 orecchio kulac occhio occhio naso burm naso burm naso burm mocha oz mocha oz mocha oz mocha oz piyedi ayak piede ayak piede ayak collo boion collo boion collo boion collo boion dito palmak dito palmak braccio collo braccio collo mano el mano el viso yüz viso yüz orecchio kulac orecchio kulac occhio göz occhio göz naso burm naso burm bocca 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 aso gada gada chiba chiba gada pollu thamk pollu thamk pollu thamk pollu thamk pişe balık pişe balık pişe balık pişe balık manzo sığriti manzo sığriti manzo sığriti pane ekmek pane ekmek pane ekmek pane ekmek guavo yumurta guavo yumurta guavo yumurta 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 patata patates patata patates patata patates patata patates karamella şeker karamella şeker karamella şeker karamella şeker riso pirunç riso pirunç riso pirunç riso pirunç zükkere zükkere şeker zükkere zükkere şeker zükkere şeker pollo tavuk peşe balık peşe balık manzo sığriti manzo sığriti pane ekmek pane ekmek ekmek uovo yumurta uovo yumurta patata patates patata patates karamella şeker karamella şeker riz pirunç riz pirunç zükkero şeker zükkero şeker marmellata ricel marmellata ricel marmellata ricel marmellata ricel acqua su acqua su acqua su acqua su latte süt latte süt latte süt latte süt spiacente affedersiniz affedersiniz spiacente affedersiniz spiacente affedersiniz spiacente affedersiniz marrone kahverengi marrone kahverengi marrone kahverengi kahverengi conoscere bilmek conoscere bilmek conoscere bilmek conoscere bilmek vedere görmek vedere görmek vedere görmek vedere görmek partire gitmek partire gitmek partire gitmek partire gitmek raccontare söylemek raccontare söylemek raccontare söylemek raccontare söylemek bella, gusel, bella, gusel, bella, gusel, bella, gusel, marmellata, ricel, marmellata, ricel, acqua, su, latte, süt, spiacente, affedersiniz, spiacente, affedersiniz, marrone, kahverengi, marrone, kahverengi, conoscere, bilmek, conoscere, bilmek, vedere, görmek, partire, gitmek, partire, gitmek, raccontare, söylemek, raccontare, söylemek, bella, gusel, bella, gusel, ascolta, dinlemek, ascolta, dinlemek, ascolta, dinlemek, dinlemek, venire, had, venire, had, venire, had, stare in piedi, durmak, stare in piedi, durmak, durmak, stare in piedi, durmak, aiuto, yardumet, aiuto, yardumet, aiuto, yardumet, dire, söylemek, dire, söylemek, dire, söylemek, dire, söylemek, dire, söylemek, Sidersi Oturmak Sidersi Oturmak Chiamata Telefon etmek Chiamata Telefon etmek Guarda Guarda Bak Guarda Bak Amaro Oggi Amaro Oggi Amaro Oggi Amaro Oggi Ascolta Dinlemek Ascolta Dinlemek Venire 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 Stare in piedi Durmak Stare in piedi Durmak Aiuto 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 Dire Söylemek Dire Söylemek Autunno Düşmek Düşmek Sidersi Oturmak Sidersi Oturmak Chiamata Telefon etmek Chiamata Telefon etmek Guarda Bak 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 Amaro Oggi Amaro Oggi Frigere Frigere Kızartma Frigere Kızartma Frigere Kızartma Frigere Kızartma Erendere Yapmak Erendere Yapmak Erendere Yapmak Erendere Yapmak Avere War Avere War Avere War Avere War Gamba Acquistare Acquistare Infornare Fırında pişirmek Dado Volere Karnama Bollire Karnama Karnama Korere Koşmak Korere Koşmak Korere Koşmak Friggere Kuzartma Friggere Kuzartma Errendere Karnama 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 Satin almak Infornare Fırında pişirmek Infornare Fırında pişirmek Dado Zar Dado Zar Volere İstemek Volere İstemek Bollire Kaynama Bollire Kaynama Correre Koşmak Koşmak Giocare Oyun Giocare Oyun Giocare Oyun Giocare Oyun Taglio Kismek Taglio Kismek Taglio Kismek Kismek Piangere Aala Piangere Aala Piangere Aala Piangere Aala Saltare saltare cantare cantare grazie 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 indossare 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 giinmek aspettare bekleyin aspettare bekleyin aspettare bekleyin catturare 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 osso bulutlo giocare oyun giocare oyun taglio kismek taglio kismek piangere piangere ala saltare atlama saltare atlama cantare cantare sharkseule cantare sharkseule grazie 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 indossare indossare giyin giyinmek aspettare aspettare bekleyin catturare yakalamak catturare yakalamak nuvoloso bulutlo nuvoloso bulutlo danza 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 lavaggio yicama lavaggio yicama lavaggio yicama lavaggio yicama fermare giurdurmak fermare giurdurmak fermare fermare disegnare camminare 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 notare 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 dopo sonra dopo sonra dopo sonra dopo sonra tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico morire Ölmek Morire Ölmek Morire Ölmek Morire Ölmek Dansa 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 Dans Lavaggio Yıkama Lavaggio Yıkama Fermare Durdurmak Fermare Durdurmak Disegnare Cekmek Disegnare Cekmek Caminare Yürümek Caminare Yürümek Notare Yüzmek Notare Yüzmek Dopo Sonra Dopo Sonra Giù Asha Asha Giù Asha Tempo Meteorologico Hava Tempo Meteorologico Hava Morire Morire Ölmek Morire Ölmek Volare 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 Sinak Volare Sinak Volare Sinak Mor Di Di Tarafında Di Tarafında Di Tarafında Di Tarafında Presto Erken Presto Erken Presto Erken Presto Erken Cravatta Cravat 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 Kravat Su Dışarı Supra Üzerinde Supra Üzerinde Supra Üzerinde Piyace Sevmek Piyace Sevmek Piyace Sevmek Piyace Sevmek Vivere Canlı Vivere Can Vivere Can Can Molto Çok Molto Molto Çok Molto Di Tarafından Di Tarafından Presto Erken Presto Erken Kravata Kravat Kravatta Kravat Su Dışarı Su Dışarı S Dışarı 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 D 감�aley ünde Dışarı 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 Asciutto, cr, asciutto, cr, asciutto, cr, asciutto, cr. Pieno, tam, pieno, tam, pieno, tam. Pieno, tam, bene, iyi, bene, iyi, bene, iyi, ancora, tekrar, ancora, tekrar, ancora. Tekrar, ancora, tekrar, lieto, memnun. Lieto, memnun. Lieto, memnun. Lieto, memnun. Presente, mayud. Presente, mayud. Presente, mayud. Sparco Kirli Sparco Kirli Sparco Sparco Kirli Piccolo Küccük Piccolo Küccük Piccolo piccolo freddo grande asciutto asciutto pieno bene bene ancora ancora lieto memnun presente presente sporco piccolo piccolo male non adesso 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 pulito tamis pulito tamis pulito tamis pulito tamis nel içinde triste üzgün triste üzgün dolce tal dolce tal dolce tal dolce tal facile facile kolay facile kolay facile kolay facile piccolo corto piccolo veloce gizli veloce gizli male roang roang co mali roang roang Tamiz. Nelle. İçinde. Nelle. İçinde. Triste. Üzgün. Triste. Üzgün. Dolce. Tartli. Dolce. Tartli. Facile. Kolay. Facile. Kolay. Corto. Kısa. Corto. Kısa. Alto. Yüksek. Alto. Yüksek. Alto. Yüksek. Alto. Yüksek. Restare. Kalmak. Restare. Kalmak. Restare. Kalmak. Restare. Kalmak. Difficile. Zor. Difficile. Zor. Difficile. Zor. Difficile. Zor Giovane Genc Geng Giovane Genc Geng Mossa Hareket Mossa Hareket Mossa Hareket Mossa Hareket Lungo Uzun Lungo Uzun Lungo Uzun Lento Yavaş Lento Yavaş Lento Yavaş Lento Yavaş Cello Sarı Cello Sarı Povero Povero Fakir Povero Fakir Caldo Sıcak Caldo Sıcak Caldo Sıcak Caldo Sıcak So şekilde Sıka Sıcak Sıcak Giove Sıcak Sıcak Tari Lento Lento Yavaş Callo Sarı Povero Fakir Kaldo Sıcak Kaldo Sıcak Vekchio Eski Vekchio Eski Vekchio Eski Vekchio Eski Verdi Yeşil Verdi Yeşil Verdi Yeşil Verdi Yeşil Nero Sıya Nero Sıya Nero Sıya Nero Sıya Gür Grigio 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 Blue Maby Blue Maby blu mavi colore jeng colore jeng colore jeng colore jeng animale haiman animale haiman animale haiman animale haiman capra che ci capra che ci capra che ci capra che ci il petto goose il petto goose il petto goose il petto goose elefante fil elefante fil elefante fil vecchio eschi vecchio eschi verde jeschi verde jeschi nero sia nero sia grigio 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 blu mavi blu mavi colore jeng colore jeng animale Animale Capra Il petto Elefante Serpente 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 Delfino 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 Unus Delfino Unus Hanedra Ördek Hanedra Ördek Hanedra Ördek Hanedra Ördek Bagnato Islap Bagnato Islap Bagnato Islap Bagnato Islap Basso Dishuk Basso Dishuk Basso Basso Dishuk Spalla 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 Homo Spalla Homo Spalla Homo Dente Dish Dente Dish Dente Dish Dente Dish Ginocchio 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 Dish Ginocchio Dish Ginocchio Dish Mic Gomito apro Dillsek Dito del piede Aip Parmao Serpente Yolan Serpente Yolan Delfino Yunus Delfino Yunus Hanedra Ördek Hanedra Ördek Bagnato Islap Bagnato Islap Basso Dissuk Basso Dissuk Spalla Omus Spalla Omus Dente Dish Dente Dish Ginocchio Dish Ginocchio Diss Gomito Dilsuk Gomito Dilsuk Dito del piede Ayak parmao Dito del piede Ayak parmao Pollice Baj parmao Pollice Baj parmao Pollice Baj parmao Pollice Baj parmao Indietro Kir Indietro Indietro Kid Indietro Company Stomaco, mi dè. Dentista, distoktor. Dentista, distoktoru, medico, doktor, medico, doktor. Infermiera, hemsire. Infermiera, hemsire. Pompiere, it's file ed. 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 Lavoro. Lavoro. Is. Lavoro. Is. Lavoro. Is. Famiglia. Aile. Famiglia. Aile. Famiglia. Aile. Famiglia. Aile. Pollice. Bashpermat. Pollice. Bashpermat. Indietro. Geri. Stomaco. Indietro. Geri. Stomaco. Mide. Stomaco. Mide. Dentista. Dişdoktoru. Dentista. Dişdoktoru. Medico. Doktor. Medico. Doktor. Infermiera. Hemşire. Infermiera. Hemşire. Pompiere. It's file ed. Pompiere. It's file ed. Parti inferiore. Alt. Parti inferiore. Alt. Lavoro. Is. Lavoro. Is. Famiglia. Aile. Famiglia. Aile. Nonno. Bigbaba. Nonna. Bigbaba. Nonna. Bigbaba. Nonna. Bigbaba. Genitori. Ebeve. Genitori. Ebeve. Genitori. Ebeve. madre Anne Padre Baba Padre Baba Padre Baba Padre Baba Zio Amcaday Zio Amcaday Zio Amcaday Zio Amcaday Zia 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 Figlio, ovo, figlio, ovo, figlio, ovo, figlie, kız e urlat, figlie, kız e urlat, figlie, kız e urlat, nipote. Nipote, taccuino, notessere. Taccuino, notessere. Taccuino, notessere. Taccuino, notessere. Nonno, big baba. Nonno, big baba. Genitori, ebevee. Genitori, ebevee. Madre, anne. Madre, anne. Padre, baba. Padre, baba. Zio, amcaday. Zio, amcaday. Zia, tese. Zia, tese. Figlio, ovo, figlio, ovo, figlie, kız e urlat, figlie, kız e urlat, nipote, yee, nipote, yee. Taccuino, notessere. Taccuino, notessere. Borsa. Surchanto. Borsa. Surchanto. Borsa. Borsa. Surchanto. Borsa. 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 GOMNA PER CANCELLARE Righello RIGELLO Kolla TUTKAL TUTKAL KOLLA TUTKAL PRIMA COLAZIONE PRIMA COLAZIONE PRIMA COLAZIONE PRIMA COLAZIONE kahvalti pranzo öğle yemi pranzo öğle yemi pranzo öğle yemi pranzo öğle yemi cena akşam yemegi cena akşam yemegi cena akşam yemegi cena akşam yemegi kucina mutfak kucina mutfak kucina mutfak kucina mutfak borsa sırt çantası borsa sırt çantası forbici makas forbici makas matita akşam yeme matita akşam yeme gomma percancellare silgü gomma percancellare silgü righello jetver righello jetver colla tutkal colla tutkal prima colazione kahvaltı prima colazione kahvaltı pranzo öğle yemi pranzo öğle yemi cena akşam yemegi cena akşam yemegi cucina nutfak cucina nutfak piatto plaka piatto plaka piatto plaka forkhetta forchetta verdura pepe pepe mayale donus mayale donus mayale donus sandviç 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 abiti çamaşırlar abiti çamaşırlar abiti çamaşırlar abiti çamaşırlar çapka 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 cappello stivali piatto piatto forchetta coltello verdura sebze verdura sebze pepe biber biber mayale donus mayale donus sandwich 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 abiti çamaşırlar abiti çamaşırlar cappello çapka stivali bodayakkabı gona etak gona etak gona etak gona ceket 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 camicia gömlek camicia gömlek camicia gömlek camicia gömlek pantaloni pantalon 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 scarpe costoso costoso calzini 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 calcio football calcio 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 ball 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 Volleyball Gonna Etek Gonna Etek Cacca Ceket Cacca Ceket Camiça Gömlek Camiça Gömlek Pantaloni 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 Skarpe Ayakkabı Skarpe Ayakkabı Costoso Pahalı Costoso Pahalı Kalsini Çorap Kalsini Çorap Calcio Football Calcio Football Bicicletta Biciklet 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 Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball Punto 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 Chiedere. Sonre. Leggere. Okumak. Leggere. Okumak. Provare. Denin. Provare. Denin. Provare. Denin. Cucinare. Bishirmek. Cucinare. Bishirmek. Cucinare. Bishirmek. Cucinare. Bishirmek. Kabire. Anlama. Kabire. Anlama. Kabire. Anlama. Kabire. Anlama. Skrivi. Yazmak. Scrivi. Yazmak. Scrivi. Yazmak. Scrivi. Yazmak. Pensare. Düşünmek. Pensare. Düşünmek. Parlare. Konuşmak. Parlare. Konuşmak. Parlare. Konuşmak. Squillare. Halka. Squillare. Halka. Squillare. Halka. Minha. Splendare. Pornare. Finta. Slo zrobić. Money. Splendare. Confłączat. Provare Denei Provare Denei Cucinare Piscirmek Cucinare Piscirmek Capire Anlama Capire Anlama Scrivi Yazmak Pensare Düşünmek Pensare Düşünmek Parlare Konuşmak Parlare Konuşmak Squillare Halka Squillare Halka Riempire Doldurmak Riempire Doldurmak Riempire Doldurmak Riempire Doldurmak Lode. Öfgü. Arrivo. Varmak. Arrivo. Varmak. Arrivo. Varmak. Modificare. Deixiklik. Modificare. Deixiklik. Modificare. Deixiklik. Modificare. Deixiklik. Bere. Icki. Bere. Icki. Bere. Icki. Insegnare. Öğretmek. Insegnare. Öğretmek. Insegnare. Öğretmek. Insegnare. Öğretmek. Kontare. Saymak. Contare. Saymak. Contare. Saymak. Contare. Saymak. Bisogno Dare dare risposta riempire doldurmak lode arrivo varmak modificare modificare bere insegnare öğretmek contare saymak contare saymak bisogno gerek bisogno gerek dare vermek dare vermek risposta cevap risposta cevap imparare öğrenmek imparare öğrenmek imparare öğrenmek imparare öğrenmek finire bitish finire bitish finire bitish finire bitish mangiare yemek mangiare yemek mangiare yemek mangiare yemek riposo diname riposo diname riposo diname riposo diname pagare pagare studia uzo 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 tritare pirzo ola tritare pirzo ola ottenere almak ottenere almak trova bulmak trova bulmak trova bulmak mangiare yemek mangiare yemek riposo diname riposo diname pagare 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 oedame studia ders çalışma studia ders çalışma uzo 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 bulmak bulmak krescere krescere düğümek dipingere boya boya dipingere boya dipingere boya prendere almak almak prendere almak prendere almak speranza speranza unmut speranza unmut sorriso sorridere gülümseame sorriso sorridere gülümseame Sorriso, sorridere, gülumsame, turno, dönüş, turno, dönüş, turno, dönüş, turno, dönüş, turno, dönüş. Spingere, it, spingere, it, spingere, it, seguire, takibet, seguire, takibet, seguire, takibet, seguire, takibet, Seguire Takibet Preoccupazione Endicelenmek Interruttore Schalter Crescere Diyumek Crescere Diyumek Dipingere Boya Dipingere Boya Prendere Almak Prendere Almak Speranza Umut Speranza Umut Sorriso Sorridere Gülümsame Sorriso Sorridere Gülümsame Turno Dönüş Turno Dönüş Spingere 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 It Seguire Takibet Seguire Takibet Preoccupazione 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 Dormire Dormire Uyuko Dormire Uyuko Dormire Uyuko Dormire Uyuko Scusa Scusa Bahane Scusa Bahane Scusa Bahane Scusa Bahane Dormire Rüya Vendere Satmak Vendere Satmak Vendere Satmak Prendere Prestito Uy correspondence Uy somewhere Prendere Un Prestito Uy zia Grido Bah tabs Grido fought G would grido, barmak, grido, barmak, amore, ask, amore, ask, amore, ask, godere, keyfini çıkarın, godere, keyfini çıkarın, godere, keyfini çıkarın, tirare, çek, tirare, çek, tirare, çek, durmire, uyku, durmire, uyku, odiare, nefet, odiare, nefet, scusa, bahane, scusa, bahane, sognare, riyah, sognare, riyah, vendere, satmak, vendere, satmak, prendere in prestito, ödünçelmak, prendere in prestito, ödünçelmak, grido, barmak, grido, barmak, amore, ask, amore, ask, godere, keyfini çıkarın, godere, keyfini çıkarın, tirare, çek, tirare, çek, tirare, çek, guidare, srugiu, guidare, srugiu, guidare, srugiu, uccidere, öldürmek, uccidere, öldürmek, uccidere, öldürmek, spazzola, fulca, spazzola, fulca, spazzola, fulca, perdere, bayan, perdere, bayan, perdere, bayan, perdere, bayan, rompere, molla, rompere, molla, o rompere mola o rompere mola invitare davetet invitare davetet invitare davetet invitare davetet raccogliere almak raccogliere almak raccogliere almak raccogliere almak dai un'occhiata control dai un'occhiata control dai un'occhiata dai un'occhiata control trasportare trasportare passaggio passaggio guidare uccidere spazzola forcia perdere perdere baya orrompere mola invitare davetet raccogliere almak raccogliere almak passaggio pass passaggio pass ventoso ruzgall ventoso ruzgall ventoso ruzgall posta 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 brutto cirkin brutto cirkin brutto cirkin brutto cirkin ridere ridere gülmek ridere gülmek ridere gülmek mostrare mostrare göstermek mostrare göstermek mostrare göstermek suas prime Darbe sua darbe vi all'e vi all'e ziai Ziyaret etmek, visita, ziyaret etmek, metteri, koymak, metteri, koymak, metteri, koymak, metteri, koymak, deneri, ambar, deneri, ambar, deneri. Ambar, tenere, ambar, inviare, göndermek, inviare, göndermek, ventoso, rüzgarle, ventoso. Rüzgarle, posta, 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 brutto. Cirkin, brutto. Cirkin. Ridere, gülmek. Ridere, gülmek. Mostrare, göndermek. Mostrare, göndermek. Sofio, darbe. Sofio, darbe. Visita, ziyaret etmek. Visita, ziyaret etmek. Metteri, koymak. Metteri, koymak. Tenere, tenere, ambar, tenere, ambar. Inviare, göndermek. Inviare, göndermek. Aquila, kartal. Aquila, kartal. Aquila, kartal. Aquila, kartal. Aspro. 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 Dispessore. Calum. Dispessore. Calum. Dispessore. Calum. Atraverso Malato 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 Rasta Assetato Susus Assetato Susus Assetato Susus Assetato Susus Tutti e due Herikiste Tutti e due Herikiste Tutti e due Herikiste Tutti e due Herikiste Arretrato Geri Arretrato Geri Arretrato Geri Arretrato Geri Debole Zeif Debole Zeif Debole Zeif Debole Zeif Presto Kizli Presto Kizli Presto Kizli Presto Kizli Aquila Kartal Aspro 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 Echi Dispessore Kalın Dispessore Kalın Attraver Atraverso Karşısında Atraverso Karşısında Malato Hasta Malato Hasta Assetato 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 Susus Tutti e due Herikiste Tutti e due Herikiste Arretrato Geri Arretrato Geri Debole Zeif Debole Zeif Presto Kizli Presto Kizli Barbiere Berber Barbiere Berber Barbiere Berber Barbiere Berber In giro Etrafımda In giro Etrafımda In giro Etrafımda In giro Etrafımda Forte Kuvvetli Kuvvetli Forte Kuvvetli Forte Kuvvetli Forte Kuvvetli Destra Sao Destra Sao Destra Sao Destra Sao Magro Inge Magro Inge Magro Inge Magro Inge Affamato Acci Affamato Acci Affamato Acci Hacca Ah Buon Mercato O Gius A buon mercato O Gius A buon mercato O Gius A buon mercato O Gius Fumo, domani, appena, sadegi, appena, sadegi, appena, sadegi. Sadegi, barbiere, berber, barbiere, berber, in giro, etrafında, in giro, etrafında, forte, kuvvetli, forte, kuvvetli, dietro a. Arcasında? Dietro a. Arcasında? Destra? Sao. Destra? Sao. Magro? Inge. Magro? Inge. Affamato? Aci. Affamato? Aci. A buon mercato. Oggius. A buon mercato. Oggius. Fumo. Doman. Fumo. Doman. Appena. Sadegi. Appena. Sadegi. Buco. Tellic. Buco. Tellic. Buco. Tellic. Serratura. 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 Insieme. Bellic. Insieme. Bellic. Insieme. Bellic. Insieme. Bellic. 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 Assente Il giro Vittoria Fortuna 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 Passo Adem Passo Adem Passo Adem Buco Tellic Buco Tellic Serratura Killit Serratura Killit Insieme Bellicte Insieme Bellicte Romanzo Yeni Romanzo Yeni Prima Önce Prima Önce Assente Yok Assente Yok Il giro Yuvalnak Il giro Yuvalnak Vittoria Vittoria Zafer Vittoria Zafer Fortuna Servet Fortuna Servet Passo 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 Adem Punto Goal Punto Goal Copia Copia Shift Copia Shift Copia Shift Copia Shift Umano Insane Omano Insane Umano Insane Insane Ufficiale Subai Ufficiale Subai Ufficiale Subai ufficiale subay farfalla kelebek farfalla kelebek farfalla kelebek farfalla kelebek torre kule torre kule torre kule torre kule spuzare evrilmek spuzare evrilmek spuzare evrilmek spuzare evrilmek kontro karşısında kontro karşısında kontro karşısında kontro karşısında ponte köprü ponte köprü ponte köprü ponte köprü tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim schifo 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 umano insano umano insano ufficiale subay ufficiale subay Farfalla Kelebek Torre Sposare Evlinmek Contro Karşısında Contro Karşısında Ponte Köprü Ponte Köprü Tesoro Sevgilim Tesoro Sevgilim Vivo Canlı Vivo Can Vivo Can Vivo Can Viaggio Seyahat Viaggio Seyahat Selvaggio Vahşi Selvaggio Vahşi Selvaggio Vahşi Selvaggio Vahşi Pisello Pisello Bisale Bisale Pisello Bisale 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 Segreto Gizli Segreto Gizli Segreto Gizli Segreto Gizli Chiaro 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 Caccia A Caccia A Caccia A Caccia A Menzugna Yolan Menzugna Yolan Menzugna Yolan Menzugna Yolan Orgoglio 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 Bomba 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 Vivo. Giann. Vivo. Giann. Viaggio. Seahat. Viaggio. Seahat. Selvaggio. Vahs. Selvaggio. Vahs. Pisello. Bisaglie. Pisello. Bezalje. Segreto. Gizli. Segreto. Gizli. Chiaro. Açık. Chiaro. Açık. Caccia. Av. Caccia. Av. Menzugna. Menzugna. Yalan. Menzugna. Yalan. Orgoglio. Gurush. Orgoglio. Gurush. Bomba. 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 Demeck. Pasto. Yemek. Pasto. Nemek. Pasto. Yemek. Pasto. Yemek. GIOIA CAPO MESSAGIO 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 COLPIRE WURMAK SANGUE MESSAGIO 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 Colpire Vurmak Colpire Vurmak Sangue Kan Sangue Kan Muneta Modellipara Muneta Modellipara Palestra Gymnastic Palestra Gymnastic Enorme Kojoma Enorme Kojoma Abbaiare Barmak Abbaiare Barmak Trigione Hapis Trigione Hapis Trigione Hapis Trigione Hapis Palcoscenico Evre Palcoscenico Evre Palcoscenico Evre Palcoscenico Evre I Hapis Votazione Lur C T5 Volg Sahil. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Programma. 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 Fresco. Taze. Fresco. Taze. Fresco. Taze. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Guardia. Becce. Memoria. Billac. Memoria. Billac. Memoria. Billac. Trigione. Hapis. Trigione. Hapis. Palcoscenico. Evre. Palcoscenico. Evre. Votazione. Oi. Votazione. Oi. Costa. Sahil. Costa. Sahil. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Muscolo. Cash. Programma. Program. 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 Fresco. Taze. Fresco. Taze. Taze. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Guardia. Bekci. Guardia. Bekci. Guardia. Bekci. Memoria. Bellac. Memoria. Bellac. Bellac. Valle. Vadi. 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 Imagine. Göründüm. Immagine. Göründüm. paura paura foresta orma esame esame fabbrica fabrika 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 femmina kadın femmina kadın femmina kadın femmina kadın jangzara sivrisnak jangzara sivrisnak jangzara sivrisnak Pazzo Aquilone Valle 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 Immagine Paura Corcu Foresta Orma Foresta Orma Ezame Sına Ezame Sına Fabrica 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 Femina Kadın Femina Kadın Zanzara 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 Pazzo Cholgun Pazzo Cholgun Aquilone Ucciuzma Aquilone Ucciuzma Osso Chemik Osso Chemik Osso Chemik Osso Chemik Contanti Nakit Contanti Nakit Contanti Nakit Contanti Nakit Ciotola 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 Cenak Ciotola Cenak Ciotola Cenak Penne Ciotola Penne Giot Penne Giot Penne Giot Tartaruga Kaplumba Tartaruga Kaplumba Tartaruga Kaplumba Tartaruga Kaplumba Coraggioso Cesur Cessur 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 Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Aereo Ucac Aereo Ucac Aereo Ucac Aereo Ucac Cura Cure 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 Cura Cure Cura Cure Squalo Kepak balu Squalo Kepak balu Squalo Kepak balu Squalo Kepak balu Osso Chemic Osso Chemic Contanti Nacchit Contanti Nacchit Ciotola Cianac Ciotola Cianac Pelle G Pelle Cilt Tartaruga Kaplumba Tartaruga Kaplumba Coraggioso Cesur Coraggioso Cesur Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Aereo Uçak Aereo Uçak Kura Çare Kura Çare Squalo Köpekbalı Squalo Köpekbalı Kura Kura